Respira, piccolo albero, respira. Di Sandra Dema e Antonio Boffa, casa editrice Gruppo Abele. Tutto intorno è rosso, tutto intorno è caldo. Salvati, piccolo albero, non farti catturare dal... Sono le ultime parole di una foglia tremante prima di accasciarsi a terra. Deve essere una parola terribile se nessuno della mia famiglia osa pronunciarla, pensò piccolo albero sotto una foglia. Un piccolo colpo di testa per spingerla lontano ed esce allo scoperto. Piccolo albero si guarda intorno. Piccolo albero è solo un puntino verde nella distesa nero carbone. Sente tanta tristezza. Un uccellino color del mare si avvicina alle zampe tremanti. È successo tutto di nuovo. Quando arriva lui, distrugge tutto, anche il mio nido. Borbotta, cercando qualcosa da beccare. Lui chi? Domanda piccolo albero. Lui e basta. Non ti fidare. Racconta un sacco di storie, dice di voler sfoltire le chiome e poi... Non capisco, sono piccolo e sono rimasto solo. Anch'io sono solo, vado in giro a cercare amici e tu devi crescere in fretta, non puoi restare così piccolo. E cosa mi serve per diventare grande, come foglia tremante? Acqua per dissetarti, aria da respirare, terra per sfamarti e luce, tanta, tanta luce. Dove trovo l'acqua, l'aria, la terra e la luce? Sono qui intorno a te. Aspettami, torno subito, dice l'uccellino alzandosi in volo. Piccolo albero, impaziente, non si sente più solo, è curioso. Un fruscio di ali e due gocce cadono sulle sue esili braccia. Ecco l'acqua, dimmi come ti senti ora? È fresca, è buona, mi sento bene. Come faccio a prenderne altra io? Arrivano da sole le gocce d'acqua. Tante, ed insieme una dopo l'altra e ancora... Come in un gioco, e la pioggia, qualche volta, non avrà neppure il tempo di assaggiarle tutte. Ma se per un lungo periodo la pioggia non arriva, allora è un guaio. Allora è la siccità e fa seccare tutto. Tu non preoccuparti, finché ci sarò io, ti porterò sempre qualche goccia per alleviare la tua sete. Guarda! Mi sento già un po' più grande, dice orgoglioso piccolo albero. Già, e fai anche un po' d'ombra. E cosa ne dici se stanotte dormo qui vicino a te? Raccolgo un po' di foglie secche e mi preparo il letto. E domani si vedrà. Sì, sì, sono tranquillo, siamo insieme. Ora vado a cercare qualcosa da mettere nel becco. Un fruscio d'ali silenzioso e s'allontana. Piccolo albero si guarda intorno. Il cielo è dipinto di mille colori. Poi, come una tenda che oscura la casa, rapidamente cala la sera. L'uccellino color del mare ha nel becco un fascio di pagliuzze per il suo nido. Spiegami ancora qualcosa della terra, domanda piccolo albero. Vedi, la differenza tra te e me è questa. Guardati, non hai zampe e neppure ali. Tu appartieni alla terra. Io all'aria. Tu non puoi volare, io sì, alla terra. Per sempre. Ma anch'io vorrei volare. Sempre, per sempre, piccolo albero. Quando crescerai, le tue braccia saranno così lunghe da toccare quasi il cielo
e le tue mani faranno il solletico alle nuvole. Sei fortunato, non devi cercarti il cibo ogni giorno come me. Ce l'hai il regalo, sempre, anche adesso. Anche adesso, e come? La terra che copre i tuoi piedi sa quando donartelo e tu puoi saziarti. Prova a stare in silenzio un attimo e ascolta cosa succede dentro di te. Piccolo albero, ascolta. Sente un liquido scorrere su e giù e dargli forza. È vero, non ho fatto nulla, eppure sono ancora cresciuto, guarda! I miei occhi vedono tutto, la luna è appesa in cielo, il buio ha disteso il suo manto e piccoli fuochi brillano lontani. È tempo di dormire ora, domani ti parlerò della magia. No, no, ti prego, uccellino, raccontami ancora. Respira, piccolo albero, respira. Al primo chiarore dell'alba, l'uccellino, color del mare, inizia il suo canto. È un canto di ringraziamento. Danza tra le braccia di piccolo albero. Guarda, mi sono spuntate le mani. Fammi accarezzare le tue piume blu. Devono essere morbidissime. Così doveva essere. Stai crescendo. Hai sentito la mia voce? È chiara e forte, segno che l'aria è già più pulita grazie a piccolo albero. Perché mi ringrazi? Per la magia di cui ti parlavo. Sei tu che la rende possibile. Quando c'è la luce, catturi l'aria grigia, la pulisci e la regali al mondo chiara, nuova e leggera, affinché tutti possano respirare. Ecco perché devi diventare grande e aiutare questo posto a colorarsi di verde. Tutta la notte ho pensato a lui. Dimmi chi è lui? Dimmi cosa fa e perché ha distrutto la mia famiglia. Vedi quella palla rossa lassù? È la luce, è il sole, un amico, ti farà crescere forte e robusto. Ogni giorno si diverte sull'altalena in cielo, sale al mattino e scende la sera, far posto alla luna e alle stelle. Qualche volta si nasconde dietro alla coperta di nuvole. Ma c'è... Si racconta anche che qualcuno abbia catturato un suo raggio e lo tenga custodito dentro una grotta profonda per avere luce e calore. L'ha chiamato fuoco. Fuoco non è sempre malvagio. Riscalda, illumina, cuoce. Ma quando si arrabbia, si salva solo chi ha zampe per scappare o ali per volare. Ho capito, fuoco è lui, ho capito perché la mia famiglia ha tanta paura. Noi non possiamo fuggire, noi siamo nella terra. Per voi è un nemico da temere sempre. Piccolo albero è triste e abbassa la sua tenera chioma. Neppure il canto dell'uccellino color del mare lo rallegra. Insieme aspettano il buio della notte. Piccolo albero ora è grande, ha le braccia lunghe e robuste, protese verso il cielo, ha i piedi profondi e contorti, saldi nella terra. La chioma è un rifugio sicuro per gli uccellini color del mare. Ogni mattina il loro canto è un canto di ringraziamento. Ogni giorno la magia si avvera. L'aria è leggera, l'aria è cristallina come acqua di ruscello. Tutto intorno è verde, tutto intorno è fresco. Voce narrante, la maestra Fuffi.